Siamo stati costretti per ben 2 volte a impugnare delle delibere di esclusione che l'associazione aveva ritenuto di fare nei nostri confronti. In entrambe le volte il Tribunale Civile di Venezia ha sospeso la delibera di esclusione e ci ha reintegrati nei ruoli. Adesso aspetteremo l'esito della causa di merito. Noi siamo stati costretti anche a chiedere un risarcimento danni per questo, ma siamo pronti, parlo anche credo per i miei colleghi, a dare quei danni in beneficenza, perché noi non abbiamo bisogno, ringraziando Dio, come ogni buon veneto non ha bisogno dei soldi di nessuno, se li procura con le sue manichette tirate su ogni mattina. Entra nelle fasi finali la diatriba tra il Cavalierato di San Marco della Riviera del Brenta e la dirigenza veneziana. Una frattura che arriva da lontano, quella tra le due parti, dopo che Giovanni Conte, Paolo Lucarda, Stefano Marrone e Francesco Rigoni erano stati dichiarati decaduti a causa di un pagamento tardivo della quota associativa pochi giorni prima di un'assemblea, in cui avrebbero voluto esporre le proprie posizioni, senza averne però la possibilità. Una decisione contestata e finita davanti ai giudici. Il Tribunale amministrativo del Veneto ha però sospeso il provvedimento e reintegrato i 4 membri nelle loro piene funzioni. Quello che è successo all'improvviso ce lo stiamo ancora oggi spiegando, perché ci siamo visti cacciare via così all'improvviso, senza motivazione. Io ho dato tanto a questa associazione, perché ben tutti sanno quello che io ho sempre donato e dato per questa associazione. E vedermi cacciato via magari per motivi che non li elenco, ma sicuramente che non fanno parte del mio DNA, mi sono sentito anche offeso, quindi io sono pronto ad collaborare ancora con questa associazione, ma credo di voler essere rispettato per quello che sono. I diretti interessati parlano di decisioni illegittime e inaspettate, ma si dicono pronti a mettere una pietra sopra tutta questa storia pur di continuare ad aiutare il prossimo. Lo spirito mio è sempre stato quello di fare del bene, di aiutare i poveri, però con questa associazione, con questa presidenza, con questo sistema non è seguita così. Tanto è vero che, come siamo stati espulsi, il giudice ci ha integrati, perché noi avevamo ragione e di fronte alla giustizia più volte è stato ribadito che noi 3 avevamo ragione, quindi avanti tutta, io sono disponibile a continuare a fare del volontariato per questa associazione dei Cavalieri San Marco.